8 giugno 2013, questo è il Load Garden Sardinian Open Air. Load Garden Sardinian Open Air vuol dire arte e musica, soprattutto l'arte di strada. Infatti oggi sono stati impiantati dei pannelli in cui i writer possono dipingere e fare i loro graffiti. Poi ci sono anche le rampe dove invece gli skater e i roller stanno dando spettacolo per le persone presenti, e infine il grandissimo palco dove già si stanno esibendo gli artisti. Siamo in compagnia di Riccardo, in arte Ricro, e lo salutiamo. Ciao, come stai? Tutto bene, contentissimo di essere qua, di essere stato invitato all'evento. Tra l'altro ci stiamo divertendo come solito, facciamo una murata con tutti i ragazzi, è una situazione di divertimento. Molta gente non sa però che in Sardegna ti posso assicurare che la situazione di graffiti è a livelli alti, altissimi, grazie ai ragazzi dell'Altro Me, più tutte le crew di Cagliari. Si pensa che sia un fenomeno più diffuso nell'entroterra in Italia? No, assolutamente, i ragazzi qua spingono tantissimo, situazioni del genere ne sono la dimostrazione, e raga, secondo me dovete continuare a spingere, meglio della Sardegna che c'è. Siamo in versione stalker, andiamo al bar e vediamo se scopriamo quante birre hanno venduto sino adesso. Andiamo. I fusti si svuotano, ne portiamo altri, riempiamo i bicchieri, questi ragazzi li svuotano ed è un circolo vizioso, iniziamo sempre da capo. Diamo da bere agli assetati, giusto? Come diceva Gesù, riempiamo senza problemi, senza fare tante storie, finché ce n'è. Quando finisce, speriamo che non finisca. Laddo, come stai? Ciao ragazzi, tutto bene, voi? Questa manifestazione, cosa ti senti di dire? Che giudizio gli daresti fino a questo momento? Credi che stia riuscendo oppure avresti cambiato qualcosina? No, io direi che è una grande occasione per la città. Diciamo che è una sorta di appuntamento con la storia della città, perché è bello che unisce una serie di generi musicali, una serie di attività che spesso sono un po' tralasciate dalle politiche comunali. E quindi è un evento che sicuramente sta uscendo bene e sicuramente lascerà un segno. Continuiamo la nostra maratona di interviste, siamo qua in compagnia di Moses. Buonasera a tutti. Uno degli artisti che è salito sul palco, e io non sapevo che facessi beatbox, posso chiamarla così? Sì, si chiama beatbox, è un nuovo modo di fare musica che utilizza semplicemente le capacità di ritmica labiale e gutturale di una persona. Oggi mi sono aiutato con un nuovo programma, ero in via sperimentale, quindi per questa giornata ho pensato che fosse giusto dare la mia. Questa giornata come ti sembra? Pensi che stia andando bene? Bomba, per essere a Cagliari, guarda, ti giuro che mi sembra di essere in vacanza quasi un giorno, capito, all'anno. Di solito qui è sempre vuoto, sperduto, abbiamo un parco così figo e poi alla fine non si fa mai nulla perché per orari e tutto, quindi oggi grazie a chi l'ha fatto io sono contento di esserci dentro, quindi grazie anche a voi che siete qua. Sono in compagnia di Miki, dei padrini. Ciao Miki, come va? Ciao ragazzi, tutto bene? Load Garden è andato alla grande, ha dimostrato di portare gente che ascolta vari generi musicali. Hai lanciato tipo una mezza sfida al genere hip hop, com'è questa cosa? No, allora, io amo l'hip hop, però sono stufo adesso che, ma non solo per l'hip hop, però se ti fai un video figo, che spendi 1.000 euro per farlo, sei figo, se invece fai canzoni fighe e non ti fai un video non esci. È così. Sono un po' contro questa situazione del web, perché noi siamo stati abituati a uscire nelle piazzette, capito? A noi ci piace questo, la gente vera è lì, è sempre lì. Noi portiamo sempre la gente vera e camminiamo con gli ultimi. Ricordatevi, io ho compiuto 83 anni, sono Jesus Christ. No, al giorno d'oggi bastano pochi soldi per fare una cosa così, noi siamo troppo pigri per farlo. Però in effetti rende, cioè, se fai un video sei figo. Se non lo fai sei un coglione. Come mai sei qua oggi? Allora, sono qua perché, come dire, qualche tuo coetaneo è tra gli organizzatori
ed ero curioso di vedere. È logico che come dire, sono fuori luogo, però sono curioso. Sono contento che nonostante i colori variopinti c'è abbastanza ordine, abbastanza diciamo tranquillità, non ho visto ragazzi come dire alterati, diciamo così. Comunque penso che queste manifestazioni debbano essere più frequenti per voi, poi io logicamente non frequenterò spesso. Siamo in compagnia di Roberto, è uno degli organizzatori di questo evento, fa parte dell'organizzazione Ready to Celebrate, è diventata ormai un'associazione culturale perché sta facendo, vediamo il logo, perché sta facendo appunto questi tipi di eventi già da un po' di tempo, aveva organizzato in via Università, oggi siamo a Monteclaro. Come sta andando? Ciao Roby. Ciao Andrea, sta andando benissimo direi. Prima mi dicevi cosa avresti aggiunto a questa manifestazione. La prima cosa che mi è venuta in mente è almeno 2 canestri. Visto che ci siamo, abbiamo gli skater, ok? Abbiamo i writer, i DJ. Perché non aggiungere qualcos'altro, diciamo? Questo è l'unico evento open air che farete quest'estate oppure c'è già in serbo per i cagliaritani un altro evento di questo tipo? Sicuramente vorremmo replicare l'open air del 31 ottobre ad Halloween in via Università, che è uscita una bomba, uno spettacolo.